Sono bello, sono bellissimo, sono bravo, sono bravissimo, sono solo... Eccoci qua con Sgommino 82 Ho detto che non usano i frucchi, anche se ce li hanno. Mamma mia... Mamma mia, diventano genzo freddo, mettono subito i frucchi, se ti terrano di merda, se ti terrano i poligni. Poi ci sembra tolto, non lo vedo, io faccio il tolto. E' viva! Tutto è bello! Corcellini Madonna guarda che camper, che schifo Mi spieghi, mi spieghi come fa, mi spieghi? Mamma mia, mamma mia Mamma mia Sono tattato Non lo sto ribaltando C'è uno si è rimasto male, poverino E' essere lì così? Eh, l'ha presa malissimo Eppure io sono forte Gioco con la mamma quel giorno E' scandaloso Dai esci, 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 stanno dicendo Oh che paura Oh che paura Che paura Non uscite Che paura Ragazzi, ragazzi non uscite Oh ce ne due, ce ne due Ragazzi, mamma mia Come dovete stare fati tenuto E' guarda che paura Ragazzi, non te appare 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 Ma che cosa succede? Ma che sta succedendo? Perché ti succede? Invece di parlare Bravo col cecchino Hai paura? C'è bravo col cecchino No, no, ti s... Io sono avocaziale Io sono avocaziale Io sono avocaziale Io non sono squatto Ah qui, vabbè, volete che adesso gioco forte? Eh, vai, vai, vogliamo vedere Non c'è dei trucchi, il sgommino deve uscire per salvare i dati Ah, va bene, va bene Ok, ok, ora poi non c'è scusa, eh, però Ora poi non c'è scusa Ah, ma qui, comunque c'hai trucchi, eh? Quanto cazzo parli? Volete che adesso gioco forte? Gioca... No, io non parlo, tu parli Quando ne fatti terroncino? Di Trento, l'inconfondibile punta di Trento Volete che gioco forte? Ora gioco forte Come chi era? Era Super Saiyan? Ora diventa Godzilla Vediamo Super Saiyan il punteggio, eh, vediamo il punteggio di Super Saiyan Campera, bravo, si, si Bravo Campera, bravo, Campera, bravo Campera, bravo, Grazie a tutti. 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 Tu sei coglione, mi sei coglione, ci sei coglione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, ma sgommino, ma smettere di metterti lì. Ma come ti starai prima? Ah, Textreme! È livellato, il Dawn. È livellato, il Dawn. È livellato, Dawn. Prima vinci e poi chiacchieri. Madonna mia. Ah, Textreme, il Dawn. Se fosse un dipinto si chiamerebbe il Dawn, se fosse una canzone si chiamerebbe il mongolo. E ride. Non riesce a chiuderla in positivo. Ride il pifatino. No dai, sei mongolo. Dio caro, quanto parli, quanto parli, quanto parli. Succhiatemelo, usate il cecchino. Quanto parli. Ti te perdi, ti te perdi. Te l'avevo detto io. Donnino? Anzi, invidiammi, se tu li fassi, invidiammi. Madonna. Ragazzi, ma vogliamo aggiornare questo tabellone o no? Lo vogliamo aggiornare o no? E aggiorniamo, sì. Ah, mia mamma, quanto parlate. Volete che adesso gioco forte? Succhiatemelo, usate il cecchino. Quanto cazzo parli. Noi si parla, ma si vince. Una contro l'una, così vedremo davvero. Ah, io direi un è positivo. Mi chiamo Sertigo, sono un coglione. Mi piace il cazzo, sono Deo, ma sono un perrone. Chissà chi è? Ma no, è un cazzo, non lo saprà mai. Dobbi dato, è dubbi dato.